Purtroppo, raga, io ripeto Non è una cosa bella quella che sto per dire Però è l'unica cosa che mi fa stare un pochino più sereno È vedere anche gli altri Calare Piano piano È brutto Ma è l'unica cosa che in questo momento mi sta sostenendo No, perché? Il calo non è solo il mio No, questa roba qua è sbagliata Ecco, questa frase qua non mi è piaciuta Ma il comune mezzo Gaudio Tu devi pensare al tuo e fare bene tu Non è che dici, vabbè, calano tutti, calo anch'io, sti cazzi Questo discorso qua secondo me non è Non è un discorso che ti fa bene Perché poi non ti fa venire voglia di fare di più Non è un discorso che ti fa venire voglia di fare di più Cioè, se tu dici, vabbè Come quando andavi a scuola, no, vabbè Ho preso quattro, vabbè, tanto prendo sempre tutti i quattro Non ho voglia di prendere sei Sti cazzi, prendo tutti i quattro come me Ma il comune mezzo Gaudio Questa frase qua, vabbè, l'ha detto che è brutta Non è una bella frase Io mi vedo Ok, però è una cosa mia personale Come la punta Grazie Cristian Non che io sia il migliore Però quello che deve arrivare Arriva prima a me e poi arriva agli altri Se c'è il calo di visite Prima arriva a me e piano piano sta andando verso gli altri Ma minchia, ma non è Porco due, ciccio Ma non è un Cioè Non è una roba che si Come si dire Si districa Cioè non devi Devi fregare Devi pensare al tuo Non devi sapere a quello che fanno gli altri Ti chiami Grazie Spichi Grazie Grazie Perché di qua Però vedi anche gli altri Sono calati tanto Allora io posso capire Allora, aspetta Questo discorso qua È sicuramente Come a scuola Ci siamo d'accordo tutti Se a scuola tu prendi quattro Ma tutta la classe prende quattro È ovvio che quel quattro ti pesa meno È mentalmente Non è che è corretto È un processo mentale automatico Ma il comune mezzo gaudio Si dice proprio perché È un processo mentale automatico Van tutti male Fan tutti una merda Dico vabbè dai Non sono l'unico a vivere questo dramma Perché non abbiamo tutti paura della morte In maniera estrema Perché diciamo Vabbè tutti muoiono È l'unica cosa che ci vende uguali Quindi ma il comune mezzo gaudio Sempre questo discorso qua È un processo mentale umano Però secondo me Non deve essere la roba di dire Vabbè calo Calano tutti Vabbè calo anche io No, devi dire Cazzo Non voglio calare Porca puttana È ovvio che automaticamente Puoi essere più sereno Perché vedi tutti calare Ma porca puttana devi Mica sto frame tra l'altro Veramente imbarazzante Però devi Dei farti forza Ciccio Dai calo Sono tredici anni che fai il web Hai dimostrato di sapercela fare